abbiamo dei panistessi sospesi arrivando al campo ai francesi della vigilia. Alza le voci così. Allora, Francia, il totale dei chilometri percorsi dalla Francia fino qui. Francia 134 km, Svizzera 500, Austria e Jugoslavia 2003, in totale 2974. Questo quando sei arrivato a Maribor? No, alla fine della Jugoslavia. Alla fine della Jugoslavia. Cioè tutta compresa la Jugoslavia 2000? In tutto 2974. Come facevi tu a calcolare i chilometri? C'ho la carta, prendevamo la carta routiera, la carta strada, sono marcati i chilometri. Quindi praticamente 2900 km dalla Francia a tutta la Jugoslavia. Poi arrivata a Istanbul avevamo quindi poi da Jugoslavia sei andato in Turchia? In Turchia, arrivata a Istanbul, totale Istanbul 2900, 3.000 km, sono là in 29 giorni. Ho capito, quindi in un mese? In un mese siamo arrivati lì, sì, perché ci siamo fermati un paio di giorni lungo la rotta. C'è scritto però adesso bisogna trovare la pagina. Cerca Però comunque c'è scritto, sono su 2009, 3.000 km. Adesso siamo già più lontani. Non è facile trovare subito le... No, è più lontano. In tutto sono... Sì, è Jugoslavia. Quindi sono 3.000 km per arrivare a... perché la Bulgaria è corta lo stesso, sono 300 km mi sembra, una cosa così, quindi più 3.000 km per poco, e adesso però non so dove trovarlo io questo. C'è scritto, ma do... Comunque a Istanbul sono 3.000 km, va là. Abbiamo un po' dure le catene, le bici per il momento non accusa nessun disturbo, nemmeno una foratura. Abbiamo percorso 3.300 km senza fare una foratura. E quindi eravamo a Istanbul. In quanti giorni? Un mese? 29 giorni. 29 giorni. Quindi allora, Francia, Svizzera, Austria, Jugoslavia, Bulgaria e Turchia. Sono 3.000 km, pensa poco, 3.000, okay. 2.000. Pensa poco, perché adesso c'è scritto, ma adesso io giusto bisogna... Ascolta, è la frontiera della Turchia? La frontiera della Turchia, allora in Bulgaria siamo stati incasinati un po' perché avevo la barba. Quindi stava crescendo già da un mese. Quindi la barba volevano farmi fare una cauzione, altrimenti dovevo tagliare la barba. Ma perché la barba? Perché cambiavo sulla foto della... perché non eri più riconoscibile nel documento di identità. La foto del passaporto. Non era per motivi religiosi. E come facevi a capirli? Come riuscivate a capirli? Qualcuno parlava un po' in francese o qualche parola anche inglese, però il francese parlavano sicuramente questi radovani. Non per motivi No, religiosi. allora mi hanno detto che dovevo pagare una questione di $4, $5 per la barba. Allora io... Secondo me era semplicemente una forma sì, di ti corruzione. prendo il suo. Ho detto io la barba non la taglio, ho detto ti do i soldi, però non le dati, perché io poi mi ero informato e non era vero. Non ho capito. E allora poi da lì, perché volevano recuperare un po' di soldi. Certo. E poi arrivato in Turchia, allora alla frontiera allora il nome non mi ricordo il nome giusto adesso. Arrivato lì... Voi ce l'hai qua nella bisogna trovare tutto il nome, perché adesso non è facile, bisogna trovare tutto. Bisogna trovare. Così trovi il tempo che passa, leggendo tutto. Io ho a casa un fotocopiatore. Sì, l'unica soluzione. Qui siamo a Istanbul. Quanto è grande? Il fotocopiatore? Quelli classici da Barrazzone. Perché a leggere tutto ci vuole tempo. L'altra soluzione è quella di fare le foto. Fotografano tutto. Comunque, poi una volta a Istanbul, poi siamo rimasti un paio di giorni lì e poi a Istanbul siamo stati obbligati di prendere un battello per attraversare poi dicevi alla frontiera della Bulgaria hai avuto questo problema. La frontiera con la Turchia? La Turchia non di più, no. Ricordavo come avevi raccontato. No, all'uscita, all'uscita dopo.
Quindi a Istanbul mi dicevi? A Istanbul dopo abbiamo visitato un po' abbiamo messo nel camping municipale, poi abbiamo girato il paese, un po' la città, poi abbiamo preso anche un bus per visitare altri dintorni. E poi da lì abbiamo preso un battello che per passare il ponte di Gaeta, Mhm. che il Fosforo non lo puoi passare in bicicletta, le è proibito ai pedoni, Mhm. dopo traffico pericoloso. Quindi questo battello per 20 minuti ti porta in Asia, d'altra parte, poi riprendi la bici, poi da lì comincia tutto il deserto, diciamo già meno Meno frequentato. popolato, più caldo, tutto differente. Poi arrivati all'Ankara, dopo non è vicino, c'erano ancora 1000 chilometri. Accidenti. Poi da Ankara, poi allora lì abbiamo continuato di nuovo tutto Urkup, Goreme, dove sono le troglodyte là, quelle caverne scavate, Troglodite. le troglodyte. Si Ascolta, chiamano. quando sei arrivato ad Istanbul, Eh. hai percepito un altro modo di vivere, cioè dal punto di vista sociale? Diciamo, Costantinopoli. c'era un po' di casino, però diciamo Ma era una città araba già? sì, era già grande Istanbul. No, Istanbul. no, araba lui Araba. dice. Arabo. C'era È una proprio percezione. scopiacque. Secondo me non tanto perché a Istanbul vedi ragazze vestite molto in Occidentali. bar Ecco. occidentale, ragazze che ho avuto anche un piccolo problema. Che va là come vabbè. siamo seduti vicino al porto. Bella? Bella ragazzina, capelli belli neri. Occhi? Occhi belli neri. Neri. Mora. Mora Mora. E lì si parlava qualche parola di turco, allora gli ho detto buongiorno in Turchia, poi gli ho detto che volevano bere qualcosa, non usavano, Ah, ecco, già. non usavano perché erano sedute vicino al porto, lì dove ci sono quei battelli che servono per il ristorante la notte. Sì, sì, sì. Allora lì io mi sono detto, mi ha fatto così. Yok vuol dire no, quando ti dicono yok vuol dire che hai voglia. Allora siamo lì, ho detto, non per le avventure, ma almeno passare un po' di tempo così, un'ambiguità. No, non c'è più salvo. Ok. Arrivo lì, ci sediamo, parliamo un po', poi allora gli ho detto Guzel Ghiz, Sarebbe a dire? bella signorina. Mm. Lei, E tu come l'avevi imparato il turco? in Francia, lavorando con i turchi. Ti stavi preparando bene per Sì, perché in Turchia avevo dei fratelli turchi. Ah. Avevo della gente che lavoravano con me per anni, allora io sapevo già che dovevo partire nel 71, stavo per quindi guardare. chiedevi. Allora mi dicevano, Ducati Bai, attento signore, Mm. in Turchia niente ghisi, niente ragazzine, niente Bayan è la mamma, non devi toccare la moglie di un uomo, Ah, ecco. non le puoi dare la mano. Allora questo aveva dei problemi per mandare i soldi ai suoi genitori, a sua moglie, Mhm. che era il padre che la custodiava lì, Ah. non la lasciano sola. Allora questo, sto cercando il nome del ragazzo ma non mi ricordo. Comunque, allora mi ha detto, me la porti una lettera a mia moglie? Io ho detto sì. Mi puoi mettere un po' di soldi nella borsa? Ho detto, e se io non ci arrivo, e se mi rubano in cammino, come faccio? Ho detto andiamo a posta, ti faccio un mandato e mandiamo direttamente i soldi lì. Allora mandava 100 franchi, 200 franchi, dipende dal mese come lavorava. Allora quando sono arrivato mi ha dato questa lettera, però erano a Konya, da Ankara erano a 1200 km. Fish. Ho detto non ci vado. Ho detto quindi? guarda, se passi, però lì c'è mio padre, c'è il padre dell'arabo, non le puoi avvicinare a lei. Ho detto no, poi non gli do la lettera. Poi la lettera io non gliel'ho portata, ho detto non la porto. Perché ho detto arrivo lì, è lontano. Quando ho visto l'itinerario che dovevo fare, ho detto non la porto. Io avevo già fatto l'itinerario della Turchia, ho detto non la porto perché è delicata la cosa. Allora, non siamo andati, e però poi in Turchia io quando sono arrivato, effettivamente ho stretto la mano alla donna. E mi hanno dato una spallata che forse Sì? c'era la mano. Davvero? E mi ha detto, Ducati Bai, Senin Bayan, Senin Bayan, Yok francese, Yok italiano. Mi ha detto, questa donna, attento signore, questa donna, come dire, non è una puttana italiana o Certo. francese, non la poteva toccare. Molto Mi aveva regalato pomodori, cipolle, frutta, caramelle, mi ha riportato via tutto. Accidenti. Mi ha dato in spalera e mi ha fatto cosa. Mi hanno mandato via. Michelle era fuori che stava custodendo le biciclette nel parcheggio vicino, io Mi sono hanno mandato via. ci ha mandato via. Poi ci correvano dietro i ragazzi, abbiamo pedalato in salita, e ci hanno preso loro avevano le bici vecchie e non ce la facevano, allora ho
detto mi Sì, sembra non sì, accelerare. no, no, cioè, non era normale. Perché non ho offesa per lei, per quello non sono andato. Poi io a Karaslan si chiama questo turco, Karaslan, io poi gli avevo mandato una cartolina a Karaslan in Francia dove lavoravo, la ditta dove ero io, capito? È Allora, mandata, gli ha spiegato cosa è gli avevo detto successo. che non ero passato, mi ha dato la lettera, non l'avevo, ho detto non potevo passare troppo lontano, c'erano 1200 km da Ankara per arrivare lì, dovevo scendere tutto al mare dalla parte e poi salire per andare dalle montagne verso Sivas, verso Rum, che ritorno. Dovevi attraversare tutta l'Italia per andare a... No, no, cioè nel senso come tutta la migliaia Turchia, di chilometri? tutta la No, Turchia. Oui, oui. come Sì, equivalente sì. lì. Era lontano, perché tu devi fare, per scendere qui, poi devi ritornare qui. Accidenti. No, non è possibile. In macchina va, ma in bici non è che vai, ci metti 10 giorni per arrivare lì, 10 giorni in più per ritornare. Noi avevamo deciso, io avevo deciso, a pensare poco di rientrare dopo il mio viaggio a dicembre del 75. Avevo già deciso per un poco di entrare a quell'epoca. Ah, ecco, avevi già Sì, programmato una a data pensare per... poco, sì, una data di partenza. E voilà, e Quindi poi, tu eri? allora Ankara e poi scendi ad Istanbul, a Bursa, poi ad Alia, Adana, poi c'è un'altra, Adana, poi c'è, come che tratti il paese? Adana, no aspetta, vieni qui oh. Allora che non scriva ad Alia, loro così, Adana, c'è Adana o Adania, no? Perché io non Namur? no, vieni, torna poco, perché allora no. Allora io sono entrato a Edirne, sono entrato, qua si trova Edirne, l'entrata della... Edirne, ecco. Edirne, voilà, sono entrato a Edirne, che belli, e poi Istanbul, che sarebbe là, Eccolo qua. Istanbul,